Musica Musica Abbiamo proprio un gruppo La crema La crema La crema La crema Ok Ok Jennifer No Jennifer Io Ecco qui L'altra volta mi hai aiutato a fare la presentazione Presentazione Ok Mi riesci a presentare un attimino che tu o qualcuno Va bene Vi dici qualche nome eh Raffaela Raffaela che è? Mia mamma La tua mamma Perfetto E poi conosci qualcun altro del gruppo? Angelo Angelo che è? Un'amica di mia mamma Elettra mi presenti chi c'è dietro con te? C'è Viviana E lei che è Viviana? E mia cucina E mio fratello Filippo E il fratello Filippo perfetto siamo a posto E la trovatella E la trovatella ce l'abbiamo noi La trovatella l'avete presa E la smarrita ce l'abbiamo La nostra maestra di canto E' proprio una cosa fenomenale Allora siete pronti? Voglio entrare? Mi dimenticavo di Giorgia Mia cucina Un applauso anche a Giorgia Sì bravo Ci siamo pronti per cantare Siamo pronti per cantare Siamo pronti Siamo pronti partiamo per il viaggio Da Roma a Vancouver Passando per il confetto eh Roma Siamo da New York Dai da New York Voilà Vai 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 Vestiti per copoglie di far festa Sa non importa tu con la bellezza in testa Abbiamo visto il cielo piangerci addosso Perciò vogliamo una che è solo il nostro Voglio una musica che ricorda l'Africa All'intro avviso tutto il mondo cambia pagina Innamorarsi con la pula nel mare Partire e tornare Senso sapere quando Andata senza ritorno Ti seguirei fino al capo al mondo All'ultimo secondo Volerei da te da Milano Fino a Ancò Passando per Londra Da Roma Fino a Ancò Cercando te Luca Questa gente è lo freno a meno per un po' La prima volta a me lo speriamo già avanti Non ci manche troppo l'inco e tre trovi dietro E ci diventiamo quasi Mildo scopo Applausi I vestiti, ne voglio il vetto in faccia Alzare il volume della traccia Tomaremo già l'uso al sorne Questa tutta ti sconvolge Senza sapere quando Andata al setta ritorno, ci seguiremo in tutto il mondo, all'ultimo secondo, voleremo te a Milano fino al Boston, passando per Londra da Roma fino al Boston, cercando te. I figuri di questa città mi parlano di te, le parole in questa nuova età mi aumenta la distanza tra me e te, giusto questa volta ti vengo a prendere, senza sapere quando. Oh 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 bellissima ormai siete un gruppo eccole ormai siete un gruppo affianatissimo il vostro spettacolo va bene va bene elettro si è la nostra specialità è la vostra specialità ormai allora elettro mettiti lì in mezzo mettiti lì in mezzo lì in mezzo così ragazzi siete pronti partiamo tutti da basso così pronti lì in mezzo